Musica Sottosti appartamenti e tutto quanto sono solo Tu che cazzo è? Mio caro Roberto Mi tocca ma che bambi Ma che cazzo è? E' impossibile Ma devo tradurre per forza in russo Ieri avete visto le belle Dai! Ci ho provato Sono morto Addio Ok no Mi sono illuso Comunque Apriamo questa porta magica Pizza di merda Ti giuro tu c'hai un time C'hai un time che Nemmeno una persona Normale riuscibbe a farlo Cioè tu sei sempre preciso Mi devi spiegare come Ti giuro non ho fatto niente Che cazzo è successo? Paledizione Era un flashback Porca troia Fate caga sotto E forse comincerai a comportarti bene Questa pistola Io le pistole non le uso mai Solo su Resident Evil 7 Ti giuro non stavo facendo niente io Vi giuro su Dio non stavo facendo niente Stavo facendo solo lui Questa zona Questa zona Acces E mamma Meglio Meglio lui che noi anche Sì questo è vero Adesso mi so cagato Come cazzo vado di qua c'è il buio Aggiungi il piano 3 Cazzo Oddio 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 Corri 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 L'ho predetto io Cioè io l'ho detto stesso io Questo è vivo E io mi cago sotto Oddio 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 Giù che ti fa Una pipa Yes Mi fa una pipa Anche se non so Precisamente chi cazzo è Quindi non posso dire altro Ante un piccone volante Sì Nella vecchia fattoria Ia Ia O Allora uno spettro si aggira per l'Europa L'ospetto del comunismo Tutte le potenze della vecchia Europa Si sono colizzati in una sacra caccia alle streghe Cazzo raga è finita la base mi dispiace No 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 Tu La nonna Ma come la nonna? Fa male, fa male, non è cero Dicono che chiusa una porta, se ne aprà un'altra Beh, stanotte se ne è chiusa una È stata una lunga notte E non solo per me Io e Mia non siamo le sole vittime Ma anche i Baker È colpa di quella cosa, Evelyn, che le ha resi così Ma ora Evelyn è morta E la cavalleria è venuta a ripulire il tutto Avevo accettato la scomparsa di Mia Ma ora è tornata e vuole ricominciare Lasciandoci tutto alle spalle Forse è ora di aprire questa nuova porta Ma ora è venuta a ripulire la scomparsa di Mia